Continua il nostro viaggio nella storia della musica classica. Oggi esploreremo la musica moderna, uno dei principali periodi della musica classica occidentale. Il periodo moderno, che nacque intorno al 1900 e terminò nel 1945, ha aperto una vera e propria rivoluzione in ogni ambito della composizione musicale: ritmo, armonia, melodia, forma, timbro, eccetera. I pionieri del primo periodo moderno, Stravinsky, Schoenberg, Bartók, Ives e altri, affrontarono resistenza e spesso disprezzo mentre si rivellavano senza paura alle convenzioni dell'armonia tardoromantica. In conseguenza a queste innovazioni, la musica presenta spesso sfide tecniche che richiedono nuovi modi e anche difficili di esecuzione. Gli esecutori devono essere particolarmente dotati, i più dotati di tutte le epoche classiche. Vi invito a esplorare e a scoprire i numerosi compositori con le relative opere che esaltano l'epoca. Non trascurate gli eccezionali artisti che ci fanno compagnia mentre eseguono la musica moderna. Che piacere per le nostre orecchie! In un'occasione, Igor Stravinsky affermò: «La funzione esclusiva della musica è quella di strutturare il flusso del tempo perché sia mantenuta in ordine». Il termine moderno è sicuramente vago, eppure nell'ambito della storia dell'arte ha un significato piuttosto specifico, legato a un termine ancora più tecnico: modernismo. Questo termine comprende approssimativamente il periodo dal 1880 alla fine della Seconda Guerra Mondiale e si riferisce agli artisti progressisti convinti di produrre una visione all'avanguardia della storia, puntando decisamente al futuro e portando avanti l'esperienza soggettiva sia dell'artista che della vita moderna in generale. Le radici dell'estetica risalgono alle precedenti nozioni del XIX secolo sull'indipendenza intrinseca dell'arte dagli standard morali o sociali, come indicato dalla famosa espressione coniata da Victor Cousin, l'art pour l'art, l'arte per l'arte, e in particolare a quanto Baudelaire e altri affermarono a metà secolo riguardo agli obblighi rivoluzionari o d'avanguardia degli artisti di rifiutare i modelli storici. Musicalmente, le radici affondano nella nozione di storia della musica di Richard Wagner e nell'imperativo dell'arte di trascendere il passato in opposizione a coloro che hanno semplicemente ceduto al gusto popolare. Ne è un esempio Giacomo Meyerbeer. Negli anni successivi al 1900, seguendo le linee stabilite da Gustav Mahler, Richard Strauss, Claude Debussy, Alexander Scriabin e altri, i compositori cedettero alle richieste della modernità, sia per infrangere le aspettative e le convinzioni, sia per riflettere le condizioni della vita moderna con i suoi progressi nella scienza, nella tecnologia, nell'urbanizzazione e nell'industria. I primi sostenitori dominanti del modernismo musicale includevano in particolare Igor Stravinsky, Arnold Schoenberg e Béla Bartók. Nonostante i loro diversi approcci musicali, tutti e tre rispondevano all'imperativo di andare oltre le pratiche consolidate di tonalità maggiori e minori, modulazione, eccetera, regolarità ritmica, uso di strumenti tradizionali e forme consolidate, eccetera. La risposta spesso violenta del pubblico e della critica a questa musica fu, infatti, un fenomeno rinforzante per i compositori seri, che erano critici nei confronti degli standard contemporanei della cultura e della prevalente dipendenza dalla mera dimensione di intrattenimento della musica. In effetti, in risposta al crescente scisma fra compositore e pubblico, specialmente dopo la Prima Guerra Mondiale, molti compositori si rivolsero a società private o organizzazioni dedicate alla musica moderna. Una delle prime fu la Schönbergs Vereine für musikalische Privatführungen, Società per le esibizioni musicali private, 1918. E fra i primi artisti a credere in questa nuova realtà troviamo Edgar Varèse, Henry Cowell,
Aaron Copland e molti altri. Come nella pittura, nella poesia e in altre forme d'arte, la musica ha attraversato una serie di movimenti di breve durata. Espressionismo, Schoenberg, Alban Berg, Anton Webern. Primitivismo, Stravinsky. Folclorismo, Bartók, Villalobos, Bouser van Martinu. Neoclassicismo, Stravinsky, Sergei Prokofiev, Darius Milhaud, eccetera. Verso la metà degli anni 30 del secolo scorso, l'opposizione al modernismo proveniva direttamente dalle dottrine politiche, in particolare da quelle dell'Unione Sovietica e della Germania nazista, che attaccarono le tendenze moderniste, affermando che erano degenerate, sovversive e antinazionaliste. Questo portò a divieti ufficiali. Ironia della sorte, il decennio precedente alla Seconda Guerra Mondiale aveva visto un'estetica reazionaria interna fra molti compositori in tutta Europa e in America: Francis Poulenc, Benjamin Britten, Paul Hindemith, Copland, eccetera. E questa portò alla nascita del periodo successivo alla guerra, il cosiddetto contemporaneo.